Sono due anni, tre anni! È proprio brutto con il caballo però? No, è ordinato! Gino! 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 Olè! Attento, attento! È viene a bere, no? Adesso con un po' d'acqua... Si fa tanto ad agiaccarlo, va! Si, a mezz'anno hai fatto tutto? No, adesso ci devo passare a risolvere! Io non mi guardo, eh! No, i capelli! Io mi voglio vedere la roba! Prima la barba, perché i capelli deve fare un shampooing! Gino! Molica quel bello, dico! Sai che freddo adesso che sei? Voli il cenere, dammi un sacchetto! Ti fai qualche raso, Gino? Dammi un sacchetto! Ma che schifo! Ti dammi un sacchetto dentro, dai! Ti metto dentro il pelo, no? Non devi mai ricorda! Ce l'hai te? Ah, madonna! Qua ci stanno i capelli di tutti, ci stanno qua dentro! Un sacchettino, dicevo, no? Non è mica buccato! Non è mica buccato! Se capiti che vai con qualche donna, dice, a me piace il pelo! Che è natura, eh! Poi ci mettiamo anche i capelli, va! Allora, Roby, ci sei? Vai! Eh! Ed è il tuo capo a qua! Ti arriva! Avanti, coi cari! Avanti coi cari! Vabbè, ecco loro un cammino!